la scena c'è bello cinzottello l'ho preso, hai visto lo tu, ah si, vieni, che sembra lo crociamo? vai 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 lo stesso E' una va! E' una va! Troppo bello allettere la piazzina per noi! Presto, presto, presto! Tira l'altro, vai, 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 vai! Così ci piace! Et voilà! Qual è la carne che è ancora spiegata? Guarda! La cosa, no! Appresso! No, la voglio! Perchè ne abbiamo presi? Perchè ne abbiamo presi? Tre pesci più! Non posso ne abbiamo presi? Ma che non c'è? Ma che ne abbiamo presi! Il primo avevo fatto una macchina Ah sì! Vi avevo fatto uno, due e due! Sì, sì, sì! Ho ripreso questa! E' una cosa? Vedete? E' una cosa? Eh! bella misura, mangiabile goeee eccoci il pezzo, eccoci il pezzo vai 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 schiacchia il pezzo piano, piano, piano Non lo fare tanto andare sul macchino No, è un pesce spada È un bel pesce spada No, non ci crede È un pesce spada Madonna che bellezza Nooo Ovviamente da rilasciare ti fai una foto, te lo lasci e lo rilasci No Attendo alla spada eh Sì Dai, dai No, tu fattela la foto, no io Sì Io ne ho pesce spada Mano qua E mano nella spada Stai attendo alla spada perché è molto tagliente eh Mi va bene Dai No Vai, il punto l'amma È bellissimo Lo butto, lo butto, lo muoiamo Va, lo butto Fantastico Mamma mia Il pesce spada è bellissimo Il pesce spadetto è il pesce spadetto E' perfetto E' visto Mentre Mentre E' fiolina Allora buona foto tre, quattro, quattro, cinque, sei vai, vai, vai no, guarda, non ci credo vabbè, lasciamo stai terra, continuiamo così questo si è incazzato fuori è grosso, eh vieni a biondo vediamo come c'è il tasco un po' se scappa, se faccio qui, non si vede non si vede non si vede grande grande no no che è sei un animale, guarda ah no no non sono occupati non mi ripeto io non ci sto a credere ah, gioca giusto madonna che bestia ah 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 sembra uno squalo ah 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 se c'è stato la forma di un po' se c'è stato la forma di un po' lo tiriamo oppure il tocino dai vai, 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 non mi piace proprio come è alla masa madonna mia che sicuro porca miseria grande grande impressionante impressionante ah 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 io non ho mai visto una cosa così impressionante ah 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 impressionante ah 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 è più lungo della tua gamba grande grande Paolo grande Paolo grande Paolo no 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 fai una torta a scherra a torta a mezza Vengo dal Voga... Stai cazzo contento! Primo giorno tra i nagostieri Abbiamo preso una marea di torni e pialletta Secondo giorno altura Con un bel pesce a spada Piccolino, rilasciato Terzo giorno Abbiamo fatto prima Egi a steppi Ne apriamo una quindicina E poi siamo andati a cuore le facce L'abbiamo preso a steppi E abbiamo preso un bel trenino Un bel trenino Il bel animal ozzo Grazie Pepe Grazie Pepe Grazie a te Paolo E ora si torna a casa Al prossimo Ciao Ciao Bella un gran tonno Ciao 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 Grazie a tutti.